Ciao a tutti e ben ritrovati nella mia cucina e nel mio canale. Io sono Valeria e vi ricordo che per tante ricette senza glutine potete andare a visitare il mio sito internet www.laceliacadelletna.com e vi ricordo inoltre di andare a guardare le mie numerosissime video ricette all'interno del mio canale YouTube. Oggi per voi un'altra specialità tipica tutta siciliana, un po' dimenticata. Ve la presento, ve le presento. Sono le Maria Stuarda in versione ovviamente senza glutine, ovvero delle gustosissime crostatine tutte siciliane. Se siete curiosi di scoprire come realizzare questa antica bontà siciliana, guardiamo insieme cosa ci occorre per realizzarle. Per la preparazione delle nostre Maria Stuarda, vi ricordo che sono delle crostatine, innanzitutto andiamo a preparare la nostra classica frolla senza glutine e ovviamente anche senza burro. Quindi andiamo ad mettere all'interno di una ciotola 2 uova intere, che noi poi andremo a lavorare con 100 g di zucchero semolato bianco e una scorzetta grattugiata di limone. Una volta che abbiamo aggiunto pure la nostra scorza di limone, andiamo a lavorare le uova. Adesso un po' per volta andiamo ad aggiungere sia 80 g di olio di semi e 300 g di farina senza glutine, usate quella che più preferite. Io in questo caso sto utilizzando un mix per frolla della Nutrifit. Adesso potete aggiungere tutta la farina e l'andate a lavorare con le mani. Ovviamente deve venire al solito, come dico sempre io, un panetto bello elastico e lavorabile. Se per caso vedete che il panetto, l'impasto diciamo, è ancora troppo morbido, andate ad aggiungere la farina necessaria, perché comunque non perché stiamo lavorando una frolla senza glutine, però il panetto viene molto lavorabile ed elastico. Quindi il tutto dipende anche per esempio dalla grandezza delle uova, quindi voi non prendetevi di panico, ma aggiungete un po' di farina. Una volta che avete lavorato per bene l'impasto per la frolla, potete passare subito a realizzare le vostre Maria Stuarda, anche perché vi ricordo questa è una frolla senza burro, quindi non necessita di riposo in frigo. Vedete com'è bella elastica e lavorabile. Adesso prendete la vostra frolla e la incominciate a stendere, perché dobbiamo ricavare dei dischetti. Vi ricordo che noi stiamo andando a realizzare delle crostatine. Una volta stesa la frolla, con un coppapasta, in questo caso un bicchiere, andate a ricavare
dei dischetti, così. E realizzate così tutti i dischetti. Ora vi faccio vedere, una volta realizzati, dove noi li andremo a posizionare. Allora, se avete voi lo stampino per crostatine potete utilizzarlo benissimo, se no va bene pure uno stampo per muffin che poi, prima di essere utilizzato, andremo però a spennellare sia all'interno della base che nei bordi di olio di semi. In questo caso io sto utilizzando olio di semi di girasole, ma usate quello che più preferite. Una volta spennellato per bene lo stampo per muffin, andate a prendere un dischetto, così, e andate a rivestire l'interno del vostro stampo per muffin. Fate aderire per bene la vostra crostatina, vedete, e riempite tutto il vostro stampo. Ovviamente vi ricordo di non utilizzare tutta la frolla per le crostatine perché poi noi dovremmo andare a realizzare le striscioline, quindi è una classica crostatina. Così la posizionate all'interno, la regolate dai bordi e la vostra crostatina è pronta. Adesso dobbiamo andare semplicemente a farcirle e creare le striscioline. Con la frolla rimasta andate sempre a stendere il panetto così e realizzate le striscioline. Realizzate le vostre striscioline, le mettete un attimo da parte perché andremo adesso a farcire le nostre crostatine. Allora, come vi dicevo, le nostre Marie Stuardo all'interno sono farcite, ma di che cosa? Di cedrata. E allora andiamo a prendere la nostra marmellata di cedri e la andiamo a riempire le nostre Maria Stuarda. Farcite così tutto il resto delle vostre crostatine. Una volta riempite e farcite le vostre crostatine, le vostre Maria Stuarda, non ci resta che andare a mettere le nostre striscioline, a decorarle con le striscioline. Ovviamente se sono più lunghe le andate a rifinire con la lama di un coltello. Ovviamente fateli aderire per bene.
procedete ovviamente così fino a che non completate tutte le vostre maglie stuarde. Una volta pronte finalmente le vostre Maria Stuarda, potete infornarle in forno precedentemente riscaldato a 180 gradi per 15-20 minuti, regolatevi ovviamente sempre in base al vostro forno. Appena sfornate le vostre Maria Stuarda, fatele riposare prima di toglierle dallo stampo per muffin, perché poi noi andremo a decorarle con dello zucchero a velo e poi saranno pronte per essere portate in tavola. E voilà! Le Maria Stuarda senza glutine sono pronte per essere gustate. Buon appetito, un bacione dalla celiaca dell'Etna e mi raccomando, seguitemi numerosi sui social. A presto con una nuova ricetta senza glutine, tutta per voi. Buon appetito!